Grazie a tutti Grazie a tutti E com'è bello saperla vendemmiare A far l'amore con la mia e bella A far l'amore in mezzo al frac Eccola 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 E dentro c'è la crisali dell'ultima pelle che si sono tolti Adesso infatti mi fai vedere Tiri su quello Allora aspetta Cosa? Eccola così Non so se lo vedrai dentro Adesso ti credo che metti giù Lo sai cosa? Se riesci a mettere giù la farfalla Apriamo nel mezzo questo qua Vedete un secondo Dai staccati Eccola C'erano le forbici? C'erano le forbici? Non ci sono Un po' meglio E' duro? E ho in pratica La crisalide Che è questa L'ultima muta Che è questa Tolgo tutta la pellicina Con la testina E le bambine Tutte qui E dopo fanno la crisalide sopra Non potre la crisalide sopra Quello riesco E l'aspetta E l'aspetta E l'aspetta E l'aspetta E l'aspetta E l'aspetta Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.